questo parla di un ragazzo che è un ragazzo molto bello amore dopo certo modo questo ragazzo molto povero non riuscire a sposare perché la mia paese che quando tu sposi un ragazzo tu devi nudo vuol dire italiano tu dare soldi a papa mamma dopo sposi qui siamo tutti figli di immigrati non ti non puoi immaginare quante volte non so dai migrati dell'est mi sono sentito dire ma questi marocchini che vengono qui a rubare il lavoro a noi piuttosto che da rumeni che si lamentano oppure magrebini che si lamentano di rumeni o albanesi perché arrivano e quando si integrano nel tessuto cittadino diventano milanesi quindi correre lavorare produrre gli dà fastidio il nuovo immigrato che non è ancora integrato quando vado lago di scallo sì mi sento che sono come casa mia il lago di scallo è molto bello mi piace ogni domenica vado lì prende il sole su padron dalle becchie il bri anche fuori le palanche fuori le palanche su padron dalle berghe bianche fuori le palanche che andu ma ca e non va più a mesi e nemmeno a settimane lava poche ore lava poche ore e non va più a mesi e nemmeno a settimane lava poche ore che che dopo andu ma ca tengo l'orguglio de ser peruano e soy felice di aver nascito in estas hermosas tierras del sol donde il solito vito indio vio nacer siamo nati no in la terra che io sole e ha visto nascito oggi oggi domenica dove venga piappa la cinquecento di mio papà e tutti quanti hanno navigato tabella cinquecento di mio papà vicino a te se passa tutto il mondo sono un grande amma primo ne tengo più benzina ma tu me sta vicino ma non ti una crozza sopra all'ugannone chieda mi rispondi io con gran dolore moria senza schiocco di campani magari per esempio perché c'è diverse persone perché ci sono tantissimi stranieri si può comunicare e nessuno è diverso dall'altro no no solo il parco mi piace anche sentire uccelli che così mi sento che poi devo volare anche a parte quella a Milano proprio della prima volta dall'altro no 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 ma poich Amore leource da qui un bacio che dice un bacio è successo vigile una bacio rappresenta la vecchia Milano, la cultura milanese. Ieri mio amico era vivo, stava con noi, oggi non c'è. Il Caimano dal mare viene ad aiutarsi perché se mancherà la sua compagnia non ce la faremo a dormire.